Intanto buonasera a tutti, mi aggiungo anch'io ai ringraziamenti del professor Berardelli, ai ringraziamenti del professor Segatori. Vedere un'aula così piena e così stracolma di gente è davvero un gran piacere per me, vi ringrazio per essere venuti. Lasciatemi ringraziare in maniera particolarmente calorosa, non so se si sente, in maniera particolarmente calorosa il professor Juan Carlos Moedero. Moedero mi fa e ci fa un grande regalo, io credo che se è vero come è vero che Podemos è una delle esperienze più importanti, una delle esperienze principali nella scena politica europea e internazionale, sentire dalla bocca di chi Podemos ha contribuito a fondarlo e di chi Podemos ne gioca, diciamo, il ruolo dell'elaboratore teorico, è sicuramente un'occasione importante per noi, per il nostro dipartimento, io credo anche per gli studenti di scienze politiche. Ci ho detto, vengo direttamente al mio compito, che è quello di fare interviste, e però prima di fare la prima domanda a Juan Carlos voglio molto velocemente raccontarvi come io ho conosciuto Monedero, perché mi permette di inserire e di introdurre la prima domanda. Io conosco Juan Carlos Monedero nel novembre del 2011. Il 20 novembre del 2011 la Spagna torna alle elezioni per rinnovare le sue istituzioni parlamentari. Io decido di prendere l'aereo, andare a Madrid e in quel modo iniziare la mia ricerca comparata sui partiti della sinistra radicale europea, che mi porterà 5 anni più tardi alla pubblicazione del libro a cui prima faceva riferimento Segatori sui partiti della sinistra radicale. Qualcuno di voi avrà avuto modo di vederlo. Prima di partire per la Spagna contatto dei miei amici spagnoli, gli chiedo se voglio andare a studiare Izquierda Unita, a quale porta della Complutense devo bussare? Qual è il professore che si occupa di questi temi? E la loro risposta è secca, è immediata. Se vuoi studiare Izquierda Unita, se vuoi studiare la sinistra spagnola, non puoi non incontrarti con Juan Carlos Moedero. Io non sapevo chi fosse Juan Carlos Moedero, vado su internet, trovo la sua mail, gli scrivo una mail e in questo modo cominciamo a intrattenere quei rapporti interuniversitari, di scambio interuniversitario che si fanno in queste circostanze. Arrivo a Madrid una settimana prima delle elezioni del 20 novembre, con Juan Carlos comincio a stringere un rapporto intenso di collaborazione, di amicizia, ci incontriamo spesso all'università, discutiamo di politica, mi offre anche qualche pranzo a Juan Carlos e arrivato in Spagna, dicevo intorno al 14-15 novembre, la prima cosa che faccio è cercare il movimento de los Indignados, quel movimento che 6 mesi prima sembrava dall'Italia aver squarciato le piazze spagnole. Lo cerco nelle piazze, lo cerco nelle vie, lo cerco all'università, il movimento non c'era, era scomparso. In 6 mesi era come fisicamente, no? Scomparsi, desaparecido dalle piazze spagnole. E la mia domanda che facevo a Juan Carlos era sempre la stessa. Ogni volta che ci incontravamo, oltre che parlare di politica, della sinistra spagnola, dicevo: Juan Carlos, ma com'è possibile che quel movimento, quelle assemblee, quelle piazze che hanno caratterizzato la Spagna delle settimane precedenti non ci siano più? E Juan Carlos, alla mia stessa domanda, chiaramente, con molta pazienza, mi ripeteva la stessa risposta. E la risposta era la seguente: Marco, stai sbagliando, non è vero che il movimento non c'è più, non lo vedi, non c'è più fisicamente, ma utilizzava esattamente questa espressione che in spagnolo assume anche un po' un'aurea romantica. Podemos sta nell'aire, e Podemos c'è, esiste. Scusate, il 15M, Los Indignados, esiste, sta nell'aire. Col 15M, con Los Indignados si può lavorare, vedrai che la Spagna futura non sarà più la stessa Spagna di prima. Ed effettivamente lui con il movimento, con gli Indignados, ci ha lavorato. Ci ha lavorato insieme ad un gruppo ristretto di professori universitari che il 17 gennaio del 2014 al Teatro del Barrio, ci sono stato nel marzo di quest'anno quando ho rincontrato Juan Carlos dopo il 2011, nel Teatro del Barrio, che è un teatro bellissimo, molto piccolo, in un quartiere multietnico al centro di Madrid, il quartiere si chiama Lavapiés, un quartiere che ha subito anche una gentrificazione, non è casuale ovviamente il luogo in cui nasce Podemos. Il 17 gennaio del 2014 un gruppo di docenti universitari che insistevano soprattutto sulla Complutense costruisce Podemos. Allora, dopo questa introduzione, la mia domanda che voglio rivolgere a Juan Carlos, che voglio rivolgere al professor Moedero, è quella che gli avranno rivolto 1000 volte altre persone, ma che io gli voglio continuare a riformulare perché lui
possa dare la sua risposta alla nostra platea. E la domanda è questa: Juan Carlos, poteva esistere Podemos senza Indignados? Poteva esistere Podemos senza quel movimento, senza quella frattura sociale che il 15M ha prodotto in Spagna? E soprattutto, cosa ha preso Podemos dal movimento de los Indignados? Gracias mille, profesores, Marco y ustedes. ¿Lo hacemos así? Sí, vale. A medias. Tú para ti, yo hablo fuerte. Vale, perfecto. Buonasera, buenas tardes. Buonasera a tutti. Lo primero que quiero compartir con vosotros es que no es España quien está atacando a Cataluña, es la derecha, es Mariano Rajoy. La prima cosa che vuole dire è che non è la Spagna che sta attaccando Catalogna, ma è Mariano Rajoy, è il governo. Lo segundo es que Podemos nació de un buen diagnóstico. La seconda è che Podemos è nato da una buona previsione, da una previsione giusta. No nació de las necesidades de políticos que siempre nos preguntan cómo puedo hacer para construir Podemos. Non nasce la necessità tipica dei politici di domandare, perdón, professore? Políticos que demandan, dime la fórmula para que yo invente en mi país Podemos. Esatto, per spiegare la formula per strutturare il paese. Siempre digo que la multinacional Bayer está desarrollando unas pastillas, pero todavía no están listas. Avete capito, la multinazionale Bayer sta sviluppando una pasticca ma ancora non è pronta. Y por tanto es bastante más probable que la gente que reinvente la emancipación en Italia esté aquí que no en los partidos políticos. Quindi è più probabile che la gente che vuole rinnovare la politica sia qui nelle aule universitarie piuttosto che nei partiti politici. Tra la gente. Lo tercero es, siempre que hablo después del almuerzo, subito dopo il pranzo, la cosa che dici sempre subito dopo pranzo, dopo aver mangiato. Siempre recuerdo una historia de la Unión Soviética. Ricorda sempre un racconto relativamente all'Unione Sovietica. Y estaba Brezhnev dando un discurso en el Politburó soviético. E c'era Brezhnev che stava pronunciando un discorso. Sí. Muy largo. Molto lungo. Y los miembros del Politburó eran personas ya bastante mayores, viejecitos. E a persone piuttosto anziane, piuttosto vecchiette. Y el discurso era largo después de comer. Il discorso era molto lungo dopo aver mangiato. Y entonces viene el responsable del KGB y le dice, camarada, hay un miembro de la CIA infiltrado en el Politburó. E viene un membro del KGB dicendo, compagno, c'è un infiltrato della CIA. Y Brezhnev dijo, imposible. Y el miembro del KGB, el director, dijo, seguro, está. Sicuramente, dice, non è possibile, invece sì, sicuramente c'è. Brezhnev le dice, váyase. Brezhnev dice, se ne vada. Y a los 10 minutos llama al del KGB, venga. E dopo 10 minuti chiama un membro del KGB invitandolo a venire. Y dice, segundo piso, tercera columna, la primera persona que haya a la derecha. Terzo piso, seconda porta, la seconda colonna, la prima persona a destra. Al rato viene el director del KGB y le dice, camarada, es verdad, ha confesado, es él. Dice, ha confessato, è lui. ¿Cómo lo ha sabido? Come l'ha saputo? Y Brezhnev responde, los maestros del marxismo. E Brezhnev risponde, i maestri del marxismo. Los clásicos del marxismo. I classici del marxismo. Y el jefe del KGB dice, pero ¿por qué? ¿Por qué? No entiendo. Il capo del KGB dice, perché? Non intendo. Dice, Lenin. È Lenin. Dice, ¿por qué? Dice, porque Lenin dijo, el enemigo de la clase obrera nunca duerme. Perché Lenin disse che il nemico della classe obrera non dorme mai. Todos los miembros del Politburó estaban dormidos menos el de la CIA. En España, todos los partidos políticos In Spagna tutti i partiti politici traicionaron a la ciudadanía. Hanno tradito la cittadinanza. Hay un dibujante gráfico en España que se llama El Roto. C'è un disegnatore che si chiama Il Roto, Que al día siguiente del 15M
publicó en El País una viñeta. che pubblicò il giorno seguente il 15M una vignetta. Era la Puerta del Sol y cabecitas de colores, C'era la Porta del Sol con piccole teste colorate, llena de gente. piena di gente. Y el lema decía: los jóvenes salieron a la calle y súbitamente todos los partidos envejecieron. E i giovani, che diceva nel lemma, i giovani sono usciti nelle piazze e immediatamente tutti i partiti politici sono invecchiati. En España el bipartidismo, que es el modelo clásico de nuestras democracias liberales, ya no representaba a 8 millones de españoles. In Spagna il bipartitismo, che è un modello classico di democrazia in Spagna, già non rappresentava più il sistema politico spagnolo e gli spagnoli, 8 milioni di spagnoli. Y un partido de la izquierda, Izquierda Unida, que era el partido postcomunista, E un partito di sinistra, Izquierda Unita, che era un partito post-comunista, que en el diseño era correcto, che nel disegno, che strutturalmente era corretto, pero en la práctica no. ma nella pratica no. Las encuestas dijeron que Izquierda Unida subía. Le inchieste dicevano che i sondaggi dicevano che Izquierda Unita stava aumentando il proprio consenso. E Izquierda Unida se olvidó de la gente. E Izquierda Unita si è dimenticata della gente. Entonces, el movimiento de los indignados surgió sin que nadie lo esperase. E quindi il movimento dei Los Indignados è nato senza che nessuno se lo aspettasse. Aquel día era una manifestación como cualquier otra, E in quel giorno era una manifestazione come qualsiasi altra, pero era la gota que colmó el vaso. però era la goccia che ha colmato il vaso. En las ciencias sociales, ojalá fuéramos capaces de predecir cuál es la masa crítica, Magari nelle scienze sociali riuscissimo a capire qual è il punto critico, pero solamente somos buenos para predecir a posteriori. ma siamo solamente in grado di prevedere a posteriori. Aquella noche hubo gente que decidió quedarse en la Puerta del Sol de Madrid In quella notte ci fu gente che voleva rimanere lì alla porta di Madrid y la policía reprimió, e la polizia ha represso i manifestanti y lo contamos a través de los móviles, e l'hanno raccontato attraverso i telefonini, porque estábamos muy enfadados, perché erano molto arrabbiati, porque veíamos que la política no nos representaba perché vedevano che la politica non li rappresentava y la policía nos golpeaba e la polizia li colpiva y los políticos eran corruptos e i politici erano corrotti y de repente no había ningún tipo de salida. e all'improvviso non c'era possibilità di uscita. Y hay un autor que dice que el verdadero viaje comienza cuando se acaban los caminos. C'è un autore che dice che il vero viaggio comincia quando si terminano i sentieri, le strade. Somos países católicos y por tanto somos países muy obedientes. Siamo paesi cattolici, pertanto molto obbedienti. Pero cuando explotamos con cierta furia. E quindi quando esplodiamo con una certa furia. El 15M tuvo un elemento muy importante que explica también qué pasó en esa plaza esos días. Il 15M ha avuto un elemento molto importante che spiega anche il perché di quello che è successo in quelle piazze, in quei giorni. Y es que por vez primera en la historia de España se frenó el ascenso social. È la prima volta che nella storia di Spagna si è fermato l'ascesa sociale. Hasta ese momento siempre los hijos habían vivido mejor que los padres. Fino a quel momento sempre i figli hanno vissuto meglio dei genitori. Pero en ese momento era claro que eso ya no iba a ser así. E in quel momento però era chiaro che non funzionava più in quella maniera. Las clases medias se proletarizaron. Le classi medie si sono proletarizzate. Y en las plazas, y esto es muy importante, nos encontramos gente que no solíamos encontrarnos. E la cosa particolare è che nelle piazze hanno incontrato persone che solitamente nelle piazze non stavano, non scendevano. Se encontraron los sectores populares que siempre protestaban. Si incontravano sia i settori popolari che hanno sempre protestavano sempre, con las clases medias empobrecidas. con la classe media impoverita. Y de repente ahí éramos muchos. E all'improvviso c'è stata una grande folla. Saben ustedes que en la Grecia clásica los esclavos tenían prohibido vestir de la misma manera. Nella Grecia antica agli schiavi era proibito vestirsi nella stessa maniera. Porque entonces se daba cuenta de que eran más. Perché la gente si rendeva conto che erano veramente molti. En las tres grandes crisis económicas, Nelle 3 grandi crisi economiche, en España ha pasado lo mismo. in Spagna è successa la stessa cosa.
en la crisis del 29, nella crisi del en la 29, crisis del 73 del 73 y en la crisis de 2008. e del 2008. Los sectores dominantes han querido mantener su tasa de ganancia sobre las mayorías. I settori dominanti hanno continuato a mantenere il loro controllo sulla maggioranza. Y para mantener su tasa de ganancia han empobrecido también a las clases medias. In questa maniera impoverendo anche la classe media. A la crisis del 29 en España respondió en 1931 con la Segunda República. La Spagna ha risposto alla crisi del 29 con la nascita della Seconda Repubblica nel 1931, donde los sectores populares y las clases medias se beneficiaron de la nueva situación. dove i settori popolari e la classe media beneficiarono della situazione. Los sectores obreros porque recibieron mejores salarios, I settori obreri perché ricevettero migliori salari. vivienda, Abitazioni, sì, case, alfabetización, alfabetizzazione, acceso a la cultura, accesso alla cultura, derechos para sus hijos. diritti per i propri figli. Y las clases medias también se beneficiaron. E anche le classi medie beneficiarono. El di voto quella de las situazione. mujeres, Il voto delle donne. mayor estado social para tener trabajo de funcionarios como nosotros. Migliori condizioni sociali per avere anche un lavoro. Acceso a la cultura, Acceso alla García cultura. Lorca, Buñuel, Alberti, los grandes referentes de la I cultura. grandi referenti della cultura. Y era tan importante esa unión que tuvieron que dar el golpe de Estado Ed era così importante questa unione che fecero questo colpo di Stato. del 18 de julio de Il 1936. 18 di luglio del 1936. Ocurrió lo mismo con la crisis de È 1973. successo lo stesso con la crisi del 73. Clases medias y sectores populares se juntaron para salir de la dictadura franquista. I settori popolari e la classe media si unirono per uscire dalla dittatura franchista. Y los dos tuvieron beneficios. E entrambi ottennero benefici. Y por eso hubo el golpe de Estado del 23 de febrero de 1981. E per questo il colpo di Stato del 23 di febbraio del 1981. Frente a la crisis de 2008, otra vez nos juntamos en las calles clases medias y sectores E di populares. nuovo con la crisi del 2008 si sono unite la classe media e le classi popolari. Y ahora la lucha que tenemos es una lucha contra el intento de un golpe de Estado. E quella che la lotta che stiamo portando avanti è una lotta contro l'intento di colpo di Stato che c'è in questi giorni. Los golpes de Estado en el siglo XXI no son como en el siglo XX. Colpi di Stato che nel XXI secolo non sono come quelli del secolo precedente. No hace falta bombardear el Palacio de la Moneda como en Chile en 1973. Non è necessario bombardare il palazzo De la moneda. del Cile. No vamos a ver a la Wehrmacht arrancando la frontera con Polonia como en el 36, como en el 39. Non vedremo la Wehrmacht come la Wehrmacht va a travalicare i confini della Polonia come nel 39. Han puesto a Grecia de rodillas sin disparar un tiro. Hanno messo la Grecia in ginocchio senza battere ciglio. Han tumbado a Dilma Rousseff sin pegar un tiro. Perdón, professore. Han Han disparato. el impeachment Sì. a Dilma Rousseff sin disparar un tiro. Senza muovere. Sin pruebas, sin... Es decir, los golpes de Estado en el siglo XXI van a tener como resultado el agotamiento de los derechos, pero sin la fuerza, sin la violencia que hemos visto en el siglo XX. I colpi di Stato nel nuovo secolo comportano un usurpamento dei diritti senza però avere ovviamente la forza, la violenza che hanno avuto nel secolo passato. Dos cosas muy importantes para Italia respecto de tu pregunta, Marco. Due cose importanti riguardo l'Italia rispetto alla domanda che ha fatto il professore. Creo que la primera es que el 15M, el movimiento indignado, no era una respuesta, era una pregunta. Il movimento de los indignados no era una risposta ma era una domanda. Una pregunta a la democracia representativa, ¿por qué no me representas? Una domanda alla democrazia rappresentativa perché non li rappresentava più. Y una pregunta a la economía social, ¿por qué me tratas como una mercancía? E una domanda all'economia sociale perché trattava la gente come una mercanzia. Y esto es quizá lo más importante que voy a deciros esta tarde. E questa è forse la cosa più importante che vado a dirà questo pomeriggio. Esas dos preguntas eran muy socráticas, estaban llenas de ironía, estaban llenas de interrogación. Erano domande socratiche piene di ironia, piene di punti interrogativi per l'appunto. Porque aunque no trajeran respuesta, consiguieron dos cosas que son las que necesita también Italia para construir algo nuevo. Che anche se non hanno avuto risposta, Era una respuesta que permitía
construir algo nuevo, también Era aquí en una risposta Italia. che ha permesso costruire qualcosa di nuovo e che potrebbe permetterlo anche qui in Italia. Esa pregunta politizó a la sociedad española. Questa domanda politicizzò la società spagnola. Y lo segundo, que también es muy importante, construyó un relato diferente del relato oficial. E che ha costruito un framework differente rispetto a quello ufficiale. Y una sociedad politizada y con un relato diferente es una sociedad revolucionaria. Ed è il risultato di una società rivoluzionaria. La revolución en el siglo XXI no es como en el siglo XX. La rivoluzione nel XXI secolo non è come quella come nella rivoluzione del secolo XX, nel secolo scorso. En Brasil dice Lula que la revolución es comer 3 veces al día. In Brasile Lula dice che la rivoluzione è mangiare 3 volte al giorno. La revolución en Europa es hacer posible lo imposible. La rivoluzione in Europa è rendere possibile quello che è impossibile. Y la otra idea que creo que es muy importante que permitió que esto ocurriera E la cosa molto importante che ha permesso che tutto ciò avvenisse era que los que estábamos en el 15M, que éramos más mayores o que teníamos más formación, che coloro che stavano nel 15M, che erano più grandi e che avevano una formazione diciamo maggiore, no nos dedicamos a bajar línea, a decirle a la gente lo que tenía que pensar, non si sono messi a fissare dei punti precisi, a dire alla gente cosa doveva fare, sino que ayudamos, éramos catalizadores para que la gente construyera su propia respuesta. ma erano catalizzatori affinché la gente potesse costruire le proprie risposte. A veces las explicaciones eran tontas, eran estúpidas, A volte le risposte saranno stupide, saranno sciocche, pero ellos lo sabían cuando pensaban. ma così loro lo sapevano quando pensavano, sapevano di formulare il proprio pensiero. Hubiera sido un error que alguien les dijera esto es lo que tenéis que pensar. Sarebbe stata un errore dire dovete pensare in questa maniera. El movimiento tenía que darse sus propias respuestas, hacerse sus propias preguntas. Il movimento doveva darsi le sue proprie risposte, doveva farsi le sue proprie domande. Y por eso todos los partidos políticos estaban enfadados, E per questo tutti i partiti politici erano arrabbiati, porque no entendían por qué el movimiento estaba llegando a conclusiones al margen de ellos. perché non capivano il motivo per cui il movimento stava raggiungendo delle conclusioni, arrivando a delle conclusioni al margine di questi partiti. Y por eso cuando la gente me pregunta ¿qué puedo hacer para montar Podemos en mi país? E per questo quando la gente gli domanda cosa possiamo fare perché Podemos, diciamo, l'idea di Podemos si affermino anche nel proprio paese, Siempre le contesto, haz lo posible para que tu país se indigne. lui risponde fai lo possibile perché il tuo paese si indigni. Ok. Aspettate, vogliamo essere informati, quindi noi dobbiamo fare... C'è un'altra pregunta, Juan Carlos. Sì. Lo dicevi adesso tu, Podemos nasce su 2 piazze. Nasce sulla piazza a Puerta del Sol, nel centro di Madrid, e si espande nel resto della Spagna e in parte in Europa, e poi nasce su un'altra piazza, sulla piazza mediatica. Nasce sui social media, nasce su Telegram, nasce soprattutto sulle televisioni, dove allora Pablo Iglesias conduceva 2 trasmissioni di approfondimento televisivo, La Tuerca e Forta Pace. Allora la mia domanda in questa circostanza è quella di chiederti qual è l'importanza della leadership che si è costruita forse ancora prima della nascita di Podemos, e se è possibile pensare un Podemos senza Pablo Iglesias, o se la leadership di Pablo Iglesias dentro Podemos condiziona anche lo sviluppo dell'attore politico stesso. La leadership de Iglesias condiciona también el desarrollo del partido. Nosotros no somos profesores de comunicación política. Non sono professori di comunicazione politica. Yo he enseñado casi siempre teoría del Estado Ha insegnato sempre teoria dello Stato e introducción a la política. e introduzione alla politica. Pero para incorporar la comunicación política a la ciencia política no hace falta explicar ciencia política. Però per incorporare la comunicazione politica alla scienza politica non serve spiegare la scienza politica. Igual que debiéramos incorporar las reclamaciones feministas sin tener que dar una asignatura que se llame política y feminismo. Senza, come se fosse non è necessario incorporare il femminismo senza impartire un insegnamento che si chiama politica e femminismo. La comunicación es
sustancial a la propia construcción política. La comunicazione è sostanziale alla stessa costruzione politica. En ese sentido, nosotros siempre hemos dicho que antes los revolucionarios iban a la sierra, al monte, Hanno sempre detto che prima i rivoluzionari andavano alla sierra e al monte, alle montagne, y ahora los revolucionarios van a las televisiones. e ora i rivoluzionari vanno in TV. Nosotros hicimos algo que nos tenía que llevar necesariamente a chocar con la izquierda tradicional. Quello che hanno fatto loro è qualcosa che è andato a scontrarsi con quello che ha fatto fino ad allora la sinistra tradizionale. Y era un diagnóstico que habíamos hecho como académicos hace 20 años. Era una cosa che hanno fatto come accademici da 20 anni. Y es que la izquierda fue derrotada en los años 70. È che la sinistra è stata sconfitta negli anni 70. Hay un problema, Ortega y Gasset, un filósofo español, Il filosofo Ortega Gasset decía que los españoles somos un pueblo raro, diceva che gli spagnoli sono un popolo strano, pero creo que esto también vale para toda la izquierda. ma questo pensa che vale per tutta la sinistra. Y es que las esperanzas, en vez de depositarlas en el futuro, las depositamos en el pasado. E che le speranze invece di proiettarle nel futuro le mettiamo nel passato, le focalizziamo nel passato. Estoy recordando una historia de la Segunda Guerra Mundial, Ricordo una storia della Seconda Guerra Mondiale donde había un soldado soviético y un soldado polaco peleando contra los nazis. dove c'era un soldato sovietico e un polacco che stavano combattendo contro i nazisti. De pronto cae una bomba All'improvviso cade una bomba y cuando desaparece el polvo había un tesoro. e quando scompare la polvere compare un tesoro. Y reúnen el tesoro los dos Si avvicinano a questo tesoro y el soldado soviético le dice al polaco: y ahora vamos a repartirlo como buenos camaradas. e il soldato sovietico dice al polacco: adesso lo divideremo come bravi compagni. Y el polaco le dice al soviético: ¿no podríamos repartirlo a partes iguales? Il polacco dice al sovietico: non possiamo ripartirlo in parti uguali. Hay todo un discurso de la izquierda que se había quedado muy viejo. C'era tutto un discorso della sinistra che era diventato estremamente vecchio, Porque los partidos políticos se han quedado viejos. perché i partiti politici sono diventati vecchi. Le ocurre como a los periódicos, Succede come nei giornali, le ocurre como a las nelle universidades. università. Se están quedando viejas. Si stanno tutte rivelando vecchie. Y las vecchie. cosas que ofertan a veces se encuentran fuera de una manera mucho más rápida, más flexible, más viva. E le cose che offrono in realtà si trovano anche al di fuori di questi luoghi in maniera molto più rapida, molto più veloce, molto più viva, attiva. Yo vi una vez en Buenos Aires un graffiti, una pintada en una pared, Ha visto una volta in Buenos Aires un graffito in una parete? que decía: no sabía que era imposible, fue y lo hizo. Non sapevo che era impossibile, lo era e l'ho fatto ugualmente. Es decir, a veces tenemos nosotros el verdugo en nuestras propias cabezas. Tenemos el verdugo, el hanker, Il cappello. el verdugo, el que no es el ejecutor, Il boia, perdón, el sì. Goya. Nella nostra testa. Hay otro elemento del diagnóstico muy importante y es que todos somos ya neoliberales. Che tutti siamo già neoliberali. Foucault nos contaba que nuestras sociedades son sociedades donde todos somos empresarios de nosotros mismos. Foucault diceva che nelle nostre società tutti siamo impresari di noi stessi. Vivimos la vida de una manera individual, Viviamo la vita in maniera individuale en competencia todos contra todos, e tutti contro tutti. y nuestro lugar en el mundo lo encontramos invirtiendo en nosotros mismos. E il nostro posto nel mondo lo troviamo investendo su noi stessi. El sueño neoliberal, y esto para nosotros era muy importante entenderlo, Il sogno neoliberale era superior al sueño de las alternativas. era superiore al sogno dell'alternativa. El neoliberalismo, Il neoliberalismo esa sociedad donde todos somos empresarios de nosotros mismos, e questa società in cui tutti siamo impresari di noi stessi tiene una utopía, ha un'utopia, una idea de felicidad, un'idea di felicità una idea de salvación. e di salvezza. ¿Cuál es la de la izquierda? Qual è quella della sinistra? Antonio Damasio, un profesor italiano afincado en Estados Unidos, un neurobiólogo,
Il professor Damas, Antonio Damasio, Antonio Damas, un professore italiano che lavora negli Stati Uniti, neurobiólogo, neurobiologo, descubrió las neuronas espejo. scoprì i neuroni specchio. Y él descubrió, apoyándose también en el filósofo Spinoza, E li scoprì attingendo anche dal filosofo Spinoza que cualquier pensamiento es antes un sentimiento. che qualsiasi pensiero è prima un sentimento, Que antes de llegar al neocórtex, que es la parte más desarrollada de nuestro cuerpo, che prima di arrivare al neocorte, che è la parte più sviluppata del nostro cervello, pasa por el hipotálamo. passa per l'ipotalamo, Y por tanto, cualquier pensamiento es antes un sentimiento. e per cui qualsiasi pensiero prima un sentimento. La izquierda, que es moderna y que desprecia el irracionalismo, La sinistra che è moderna e disprezza il razionalismo y hace bien, e fa bene, no ha entendido que era imposible non ha, ganar al modelo neoliberal si no ponía una pasión mejor que la que existe. ha entendido, perdón. Antonio Damasio dice que, basándose en Spinoza, que al lado de una pasión Che accanto a una passione solamente puedes superarla si pones a su lado otra igual de fuerte o superior. puoi superare questa passione solamente se ce n'è un'altra di un'altra accanto uguale e contraria. Y la izquierda hablando de Verfassungspatriotismus. Patriotismus. La sinistra ha parlato di Die Verfassungspatriotismus es un concepto de Habermas. un concetto di Habermas che En realidad es un concepto de Dolph Sternberger, pero eso ya es erudición. Es decir, la derecha hablando de pasión la destra parlando di passione y la izquierda e la hablando sinistra de constituciones y cosas frías. di costituzioni e cose fredde, cose senza Y anima. entonces nosotros entendíamos que teníamos que devolver la pasión a la política. E quindi abbiamo capito che dovevamo restituire la passione alla politica. Y ahí era esencial la televisión. E lì era essenziale la televisione. Pablo Iglesias era como el personaje de esas películas, el zorro, Pablo Iglesias era come il personaggio di Zorro, que llegaba el virrey y le hacía la Z aquí. che arrivava il viceré e gli faceva il segno con la spada, con la Z con la spada sul petto. Y esa España golpeada por la crisis veía a Pablo Iglesias y decía, ese hombre me representa. E la Spagna, colpita dalla crisi, aveva visto Paolo Iglesias e aveva pensato che quello fosse l'uomo che lo rappresentava. ¿Sabéis por qué tuvo éxito el movimiento indignado? Sapete perché ha tenuto un buon esito il Indignados? Porque no tenía cuatro cosas. Perché non aveva quattro cose. Memoria, Memoria, liderazgo, lideraggio, leadership, estructura e struttura y programa. e programma. Y por tanto todo cabía. E per questo tutto era perfetto. Nadie se sentía dirigido. Nessuno si sentiva diretto o obbligato. Era política preta por ter. Era politica preta por te. Pero ¿sabéis por qué fracasó el 15M? Ma sapete per quale motivo ha fallito il 15M? Porque no tenía memoria, porque no tenía liderazgo, porque no tenía memoria, estructura y porque no tenía leadership, programa. Struttura e programma. Y nosotros teníamos que construir algo con memoria, con liderazgo, con estructura y con programa, pero diferente a los partidos políticos clásicos. Dovevano costruire qualcosa che avesse leadership, programma, memoria, Dei partiti politici classici. Dei partiti- Programa, programma e struttura, struttura, sì, liderazgo y memoria. Leadership e memoria, però in maniera differente rispetto agli altri partiti. Mirad, esto os lo estarán contando vuestros profesores seguro. Vivimos en una crisis civilizatoria. Viviamo in una crisi di civilizzazione. Cuando teníamos las respuestas, nos han cambiado las preguntas. Quando abbiamo le risposte, otteniamo le risposte, ci cambiano le domande. Y necesitamos reducir la incertidumbre. E dobbiamo ridurre l'incertezza. En una sociedad con mucha incertidumbre es el caldo de cultivo de la derecha. In una società in cui c'è molta incertezza, attecchiscono le ideologie di destra. Necesitamos rebajar la incertidumbre. Dobbiamo abbassare questa incertezza. Pero no se puede rebajar la incertidumbre con las prácticas leninistas clásicas. Ma bisogna farlo attraverso le pratiche leniniste classiche. Yo digo siempre que lo que necesitamos es leninismo amable. È il leninismo gentile, quello di cui si ha bisogno. Es una broma, lo que quiero decir es que hay que bajar incertidumbre
pero hay que hacerlo de manera dialogada, deliberada. Bisogna abbassare questa incertezza, ma dialogando. Cuando creamos Podemos nos marcamos como principal tarea Quando abbiamo creato Podemos ci siamo imposti come obiettivo principale ser una herramienta de empoderamiento popular, essere un strumento di potere popolare, de empoderamiento, de di de costruzione di construcción. potere. Lo habíamos hecho antes en un programa de televisión, La Tuerca. L'abbiamo fatto prima in un programma televisivo, La Tuerca. Nosotros no nos quedamos en la universidad. Non siamo rimasti nell'università. No entendíamos un cocinero que tiene unas recetas maravillosas pero nunca las cocina. Non volevamo essere come dei cuochi che avevano una ricetta fantastica ma che non la cucinano mai. Una cosa que no entiendo de la ciencia política Una cosa che non capisce la scienza politica es que muchas veces somos panaderos que cuecen pan solamente para otros panaderos. talvolta siamo dei panettieri che cuociono del pane per altri panettieri. La ciencia política debiera estar ayudando a la sociedad a mejorar. La scienza politica dovrebbe aiutare la società a migliorare. Estamos construyendo una ciencia política donde Maquiavelo Stiamo costruendo una scienza politica dove Machiavelli nunca le dejarían publicar el American Political Science Review. non gli avrebbero mai permesso di pubblicare nell'American Science Review Por falta de rigor académico. per mancanza di rigore accademico. Nosotros, a través del liderazgo de Pablo Iglesias, Noi attraverso la leadership di Pablo Iglesias generamos una emoción generiamo un'emozione, de que era posible cambiar las cosas, una sensazione che era possibile cambiare le cose de que el enemigo no era invencible. e che il nemico non era invincibile. La gente veía en televisión cómo derrotábamos a los grandes líderes mediáticos o políticos del sistema. La gente vedeva come in televisione riuscivamo a distruggere i principali leader politici del sistema. Y la emoción entregaba a la gente la capacidad de luchar. E l'emozione arrivava alla gente attraverso la capacità di lottare. Es muy difícil que nadie luche si no cree que puede ganar. È molto difficile che qualcuno lotti senza che sia consapevole di poter vincere. Y por tanto el liderazgo que hubo en Podemos, el liderazgo inicial, ayudó a que la gente dijera sí se puede. E pertanto la leadership iniziale di Podemos ha permesso che la gente si rendesse conto che sì, era possibile fare qualcosa. Y ese ha sido el lema de Podemos, sí se puede. E questo è stato lo slogan di Podemos, sì si puede. Ok. Perdón, professore. Se nota que soy profesor porque mis respuestas son breves. Le tue risposte sono così brevi che io devo saltare 10 domande. E vengo alle... Tiene que saltar muchas preguntas. E vengo Voy a ser breve ya. Vengo alle peculiarità di Podemos. Podemos, abbiamo capito, è un partito che nasce con un percorso diverso rispetto ai partiti tradizionali. Oggi è nelle istituzioni, sta dentro il Parlamento, si candida a governare il Paese. Una delle questioni dirimenti di cui si discute in Italia e in Spagna è la questione delle alleanze. Es el problema de las alianzas. Se Podemos nelle prossime elezioni politiche, non sappiamo se saranno elezioni politiche anticipate, ma se nelle prossime elezioni politiche Podemos, come realisticamente immaginabile, non riuscirà a comporre un governo monocolore, per impugnare, per iniziare un governo del cambio, per avviare un programma del cambio, è disponibile Podemos a scendere sul tavolo delle alleanze? È disponibile Podemos a fare alleanze con il Partito Socialista Spagnolo e a quali condizioni? ¿Y a cuáles condiciones? Nosotros desde el principio Dal principio coincidíamos con 5 Stelle solo en una cosa. ci troviamo d'accordo con il Movimento 5 Stelle solo in una cosa. Dejadme plantearos una idea politológica muy importante. Lasciatemi spiegare un'idea politologica molto importante. El populismo es un momento, Il populismo è un momento, es un instante un istante, de impugnación de lo existente. di impugnazione dell'esistente, delle cose esistenti. Y lo que existe es el sistema capitalista y la democracia representativa. E quello che esiste è il sistema capitalista e la democrazia rappresentativa. Y por tanto todos los que impugnan eso en el retrato que hacen coinciden. E quindi coloro che si rendono conto di questo si rendono conto effettivamente della realtà. Si señalas, haces un retrato de el desempleo, la precarización laboral, los desahucios, la corrupción. Da questo vengono un ritratto in cui sono parte integrante
la corruzione, la disoccupazione, la precarización la laboral. precarietà del lavoro. En ese retrato coincidimos todos los que entendemos que el sistema actual necesita ser impugnado. Quindi tutti siamo d'accordo sul fatto che questi 4 elementi danno l'indicazione di quanto il sistema deve essere impugnato. Y ahí podemos parecernos Donald Trump, Marine Le Pen, Beppe Grillo y Juan Carlos Monedero. E ecco che appaiono Juan Carlos Monedero, Beppe Grillo, Trump. Pero la diferencia está primero en el diagnóstico. Yo la culpa no se la he hecho ni a los inmigrantes ni a la política. Ma il problema è capire qual è la fonte di questi problemi, cioè non sono né gli immigranti, Ni los políticos, ni los sindicatos. né i sindacati. Yo sé que la culpa la tiene el sistema. Io so che la colpa ce l'ha il sistema. Y lo segundo muy importante, como dice uno, no aplaudéis ahora, aplaudid cuando llegue la revolución. Non applaudite ora, ma quando arriverà la rivoluzione. Ahí el momento populista es un momento destituyente y un momento constituyente. Il movimento populista ha una fase costruens e destruens. Y no nos parecemos al populismo como el de Cinque Stelle ni en el diagnóstico ni en las propuestas constituyentes. E non assomigliamo al Movimento 5 Stelle né per quanto riguarda i propositi di distruzione né tantomeno di quelli di costruzione. Por eso nosotros nunca hemos podido tener buenas relaciones con Cinque Stelle. Quindi non abbiamo mai avuto relazioni buone con il Movimento 5 Pero sí Stelle. tenemos buenas relaciones con Mélenchon, tenemos buenas relaciones con Corbyn, tenemos buenas relaciones con Tsipras, tenemos buenas relaciones con el tripartito portugués. Hanno ottime relazioni con il tripartito portoghese, Con Syriza, Smith. mi perdo ogni tanto qualche Pero no podemos tener buenas relaciones con una formación política que desprecia a los inmigrantes y que no coloca los derechos de los trabajadores y de las mayorías en el corazón de su política. Quindi non possiamo essere d'accordo con un movimento che disprezza gli immigranti Y que no coloca el derecho de los trabajadores y non las trabajadoras como el corazón non de sus colloca propuestas. la questione dei diritti dei lavoratori e delle lavoratrici al centro del proprio dibattito politico. Nosotros cuando nacimos sabíamos que corríamos el riesgo de parecernos a los partidos políticos que ya existían. Abbiamo sempre saputo che al momento della nascita di Podemos c'era il rischio di apparire molto simile rispetto ai partiti già esistenti. Y por eso nos inventamos unas vacunas. E per questo ci siamo inventati un vaccino. Primera, nadie puede estar en política más de 2 legislaturas. Nessuno può rimanere in politica per più di 2 legislature. Pablo Iglesias va a regresar a la universidad. Pablo Iglesias tornerà all'università. Yo, de hecho, no tengo ningún cargo. Io attualmente di fatto non tengo nessun incarico. Como estamos en una facultad de ciencias sociales, tengo que recordar a Zygmunt Bauman y decir que yo soy un dirigente líquido. Vuole ricordare, visto che siamo una facoltà di scienze politiche, Bauman dicendo che lui è un dirigente liquido. La segunda vacuna era que nadie va a ganar más de 3 salarios mínimos. Il secondo vaccino è che nessuno va ad ottenere 3 salari. Y la tercera, hemos recuperado el mandato imperativo Abbiamo recuperato il de la mandato Comuna de imperativo París de 1871. della Comune di Parigi del 71. Las bases pueden quitar a cualquier dirigente. La base sociale può togliere dall'incarico, militante può togliere qualsiasi incarico di dirigenti. Por eso, cuando estábamos naciendo, era muy importante diferenciarnos de los partidos existentes. Per questo era molto importante all'inizio differenziarsi dai partiti esistenti. Y gracias a eso conseguimos 6 millones de votos, conseguimos 71 diputados sin pedir dinero a los bancos. Quindi hanno ottenuto 71 seggi parlamentari, 6 milioni di voti sin pedir dinero a los bancos. senza chiedere soldi alle banche. Una de las cosas que nos hacen más peligrosos Una delle cose che ci rende più pericolosi es que no debemos dinero a los bancos. è che non dobbiamo soldi alle banche. Que lo diga yo, que mi apellido Monedero tiene cierta gracia. E monedero sarebbe portafoglio. Han pasado casi 4 años Sono passati quasi 4 anni y había una idea inicial que yo siempre la tuve clara. e avevamo un'idea iniziale che ho sempre avuto bene in chiaro. En el siglo XXI es casi imposible que un solo partido represente a toda la ciudadanía. Nel XXI secolo è impossibile che un unico partito rappresenti tutti i cittadini.
ayer hablaba con el profesor Paolo Mancini que la fragmentación de las audiencias es parecida a la fragmentación de los partidos. Ieri parlando col professor Mancini stavano commentando che la frammentazione dell'audience è pari a quella partitica. Si estuviera en España, mañana habría un titular en los periódicos. E se fossimo stati in Spagna domani ci sarebbe stato un titolo nei periodici. Monedero dice que Mancini vota a Podemos. E dal titolo Monedero dice che Mancini vota Podemos. Y el profesor Mancini tendría que salir diciendo no. Pasados 4 años, Passati 4 anni, mi idea inicial de que ningún partido puede representar al conjunto de las fuerzas del cambio, l'idea iniziale che nessun partito può rappresentare tutte le forze, la podemos recuperar. la possiamo recuperare. Y yo estoy convencido de que las fuerzas de cambio van a ser frentes amplios, E sono convinta che le forze di cambio costituiranno un fronte piuttosto ampio, donde va a haber un partido que sea como una nave nodriza, dove ci sarà un partito in cui, che aprirà la pista a tutti gli altri y va rodeado de otros, e sarà circondato da altri partiti, pero la affiancato. lógica va a ser de frente amplio. Ma la logica sarà di un fronte ampio. Nosotros ahora mismo le hemos dicho al Partido Socialista que deje de sostener al Partido Popular Attualmente loro hanno chiesto al Partito Socialista di smettere di sostenere il Partito Popolare y que nos ayude a hacer una moción de censura en el Parlamento. e che ci aiuti a sostenere una mozione di censura in Parlamento. Pero el Partido Socialista, como casi toda la socialdemocracia, no sabe si sube la escalera o si la baja. Ma come tutti il Partito Socialista, come altri partiti, molto spesso non sa che cosa vuole fare. En el mismo día, el Partido Socialista ha dicho que apoya a Rajoy en la represión de Cataluña Nello stesso giorno il Partito Socialista ha detto che appoggia Rajoy e la repressione di Catalogna y ha pedido una reprobación parlamentaria de la vicepresidenta del gobierno. e ha mosso praticamente una mozione di censura della vicepresidente del governo. La gente se ríe en Twitter La gente ride in Twitter y escribían que Sánchez, que es el secretario general del Partido Socialista, e hanno detto che Sánchez, che è il segretario del Partito Socialista, generale del Partito Socialista, le decía a Rajoy, le diceva a Rajoy como sigas así, voy a escribir un tuit criticándote muy fuerte. che se continui così scriverò un Twitter contro di te molto, molto violento, molto forte. Una parte de los diputados del Partido Socialista Una parte dei deputati del PSOE han criticado a Sánchez por pedir la reprobación hanno della criticato vicepresidenta. Sánchez per aver chiesto questa inchiesta nei confronti della vicepresidente del governo. Desgraciadamente, el Partido Socialista está, y es una expresión española, E disgraziatamente il Partito Socialista sta, e questa è un'espressione spagnola, como pollo sin cabeza. come un pollo senza testa. Andando así. Nosotros seguimos trabajando para que el Partido Socialista venga a la necesidad de un proceso constituyente en España. Noi stiamo lavorando affinché il Partito Socialista sia parte di un processo costituente. Pero una fuerza política como Podemos impugna al Partido Socialista Ma una forza politica come Podemos impugna al Partito Socialista y tienen miedo. e hanno paura. Es un momento de decirles qué preferís, È il momento di dire che cosa preferite. el cambio y las ideas Il cambio e le idee, un cambiamento e le idee, o mantener la burocracia de un partido. o mantenere la burocrazia di un partito. Y esa es la pelea que tiene ahora mismo el Partido Socialista. E questo è il problema, il conflitto che c'è all'interno del Partito Socialista. Nosotros estamos pidiéndoles que primen, que den mayor importancia a las ideas y al cambio que necesita España. Noi gli stiamo chiedendo di dare maggiore importanza alle idee e al cambiamento di cui la Spagna ha bisogno. Porque el Partido Socialista es un partido con demasiados profesionales de la política dentro. Perché il Partito Socialista è un partito con troppi professionisti della politica dentro, al suo interno. Una delle critiche che vengono mosse a Podemos e che vengono mosse ai partiti populisti o così definiti dalla letteratura politologica e giornalistica è quella di essere molto efficaci nella fase destruens e di essere altrettanto poco efficaci nella fase costruens. Allora la mia domanda che ti voglio porre è: se Podemos con un governo del cambio, anche insieme al PSOE, dovesse arrivare al governo di Spagna, quali sono le preoccupazioni più importanti anche in termini di policies? Quali serían las preocupaciones más importantes en términos de policies en caso de gobierno? Fijaos que es verdad que siempre la crítica a gobiernos
o a partidos políticos que no pertenecen al establishment es que van a empeorar las cosas. La critica principale che si fanno a tutti i partiti che non appartengono all'establishment è che vadano a peggiorare le cose. Uno de los 10 libros obligatorios de la ciencia política que seguro que aquí ustedes leen Uno dei 10 libri più importanti, principali della scienza politica, che sicuramente qui voi studierete, es el Retóricas de la Intransigencia de Albert Hirschman. è la retorica dell'intransigenza De Albert di Hirschman. Albert Hirschman. En ese planteamiento siempre dicen que si ganase Podemos no iba a haber agua caliente en los grifos. Dicono sempre che se dovesse vincere Podemos non ci sarà neanche più acqua calda dai rubinetti. Y por eso nuestra táctica E per questo la nostra tattica, era muy importante ganar antes los principales ayuntamientos de España. la prima cosa da fare era vincere, ottenere, controllare i principali comuni della Spagna. Gobernamos en Madrid, Governiamo a en Madrid, Barcelona, Barcellona, en Sevilla, en Zaragoza, en Coruña, en Cádiz, y sigue saliendo agua caliente del grifo. e continua a venire fuori acqua calda dal rubinetto. Nosotros creemos que España y también Europa está en un momento constituyente. Crediamo che la Spagna e l'Europa siano ambedue in un momento costituente, una fase costituente. Los elementos centrales que construyeron la Unión Europea se están desmantelando. Gli elementi centrali su cui si è fondata l'Unione Europea si stanno sgretolando. La Unión Europea, que tenía un principio de redistribución central, L'Unione Europea che teneva un principio di ridistribuzione centrale, hoy en España nos exigió cambiar la Constitución para dar prioridad al pago de la deuda por encima del gasto social. in Spagna ci hanno richiesto di pagare il debito. Pardon, professore. La Unión Europea ayudó a España en algún momento. L'Unione Europea ha aiutato la Spagna in alcuni momenti. Ahora nos mandó un memorándum Ora ci mandano un memorandum donde nos obligaba dove ci obbligano a cambiar la a Constitución cambiare la Costituzione para dar prioridad al pago de la deuda per dare priorità al pagamento dei debiti por encima del gasto social. per la spesa sociale. Los mandatos de Europa I mandati d'Europa son mandatos de austeridad, sono mandati di austerità, de recortes, di tagli, de incremento de las desigualdades. di incremento delle disuguaglianze. Europa no está ayudando contra el cambio climático. L'Europa non sta facendo nulla contro il cambio climatico. Europa es tan hipócrita que ha subcontratado a Turquía el problema de los inmigrantes. È così ipocrita l'Europa di aver subcontrattato Turchia per i problemi degli immigranti. Europa no está planteando el reto de la robotización de la economía. Non sta facendo nulla in merito alla robotizzazione dell'economia. Europa está al servicio de los intereses de Europa Central, L'Europa sta al servizio degli interessi dell'Europa centrale, de una economía financiarizada, di un'economia finanziarizzata, donde quienes están dictándonos las políticas en Europa dove ci stanno imponendo il loro diktat in tutti i paesi. son los grandes capitales. Chi ci sta dittando la politica economica sono i grandi capitali. Por tanto, somos conscientes Per tanto siamo coscienti de que los retos que tenemos en España y en Italia che il dovere che abbiamo in Italia e in Spagna, il compito, son tan grandes sono così grandi que no los puede dictar ningún partido che non li può dettare nessun partito y tampoco ningún gobierno. e nemmeno nessun governo. Estamos en un momento donde reclamamos, necesitamos un proceso constituyente en Europa. Abbiamo bisogno di un processo costituente in Europa Y para hacer las políticas que España necesita, no las puede hacer sola. e per fare la politica di cui Spagna ha bisogno non la può fare sola. Y Non por la eso può fare da sola. somos conscientes de que necesitamos articular una alianza con Portugal, Per cui siamo coscienti che dobbiamo organizzare un'alleanza, dobbiamo strutturare un'alleanza con il Portogallo, con Francia, con la Francia, con Italia, con l'Italia, con Grecia. con Grecia. Y tenemos que ir pensando en la Unión Europea en un frente del sur, E dobbiamo pensare a un fronte del sud dell'Unione Europea, all'interno dell'Unione Europea, que dé respuestas a los elementos evidentes que estamos necesitando. e che dia una risposta ai problemi evidenti, alle questioni evidenti di cui abbiamo bisogno, risposte necessarie, insomma, dia delle risposte necessarie ai problemi che abbiamo. Si el enemigo en los años 30 fue el fascismo, Se il nemico negli anni 30 fu il fascismo, hoy el enemigo es la economía financiera. ora il nemico è l'economia finanziaria. No puede ser que nuestros pueblos pasen hambre porque los banqueros quieren ganar más dinero. Non può essere che il popolo soffra la fame perché i banchieri hanno bisogno di più denaro, vogliono guadagnare denaro. Alguien podría decir que esto es demagogia. Qualcuno può dire che questa è demagogia.
pero todos los estudios serios, ma tutti gli studi seri, me da igual que sean de Piketty, de Branko Milanovic, è lo stesso qualsiasi siano, di Piketty, de Branko Milanovic. Milanovic, plantean que ya no es ni siquiera el 10%, sino que menos del 10% tienen más riqueza que el 90% de la humanidad. Il fatto è che il 10% dell'umanità ha più ricchezza di tutto il resto. Ni siquiera en la Grecia clásica se permitió la esclavitud por deudas. Neanche nella Grecia classica era permessa la schiavitù per debiti. Y hoy la estamos asumiendo en estados que decimos que son democráticos y de derecho. E invece viviamo questa cosa in stati che si presuppone, assumiamo che siano democratici e di diritto. Es muy difícil que España pueda frenar, pararle los pies a la economía financiera sola. È molto difficile che la Spagna possa fermare questo stato delle cose da sola. Grecia no ha podido. La Grecia non ha potuto. Pero cuidado, Grecia es pequeña. Però attenzione, la Grecia è piccola. Grecia es el 3% del Producto Interior Bruto Europeo. La Grecia è il 3% del prodotto interno lordo europeo. España es el 12%. Spagna è il 12%. Nosotros miramos a los ojos al Banco Central Europeo. Noi guardiamo negli occhi alla Banca Centrale Europea. Y si somos una alianza, más. E se siamo un'alleanza, ancora di più. Dignificación en el empleo. Dignità nel lavoro. Renta básica. Salario mínimo garantizado para la gente que no tiene trabajo. Salario minimo per tutta la gente che non ha lavoro. Garantía de las pensiones. Garanzia delle pensioni. Un trabajo de cuidados que rompa con la dependencia de las mujeres respecto de los cuidados. Un lavoro di servizio che dia garanzia alle donne. Respeto a los inmigrantes. Rispetto agli immigrati. Bienes comunes, públicos. Beni comuni, pubblici. Banca pública. Banca pubblica. Puede haber banca privada, pero queremos una banca pública. Possono esserci anche banche private, ma ne vogliamo una pubblica. ¿Cómo es posible que España rescate con 60.000 millones a los bancos? 60.000 millones. Com'è possibile che la Spagna ridia 60.000 milioni alle banche? Y los bancos se queden con las casas y no haya una banca pública. Non c'è una banca pubblica e le banche tengano tutti questi soldi. Nos están robando. Ci stanno rubando. Por tanto, las políticas públicas nuestras son políticas bastante moderadas. Quindi le nostre politiche sono politiche piuttosto moderate. Pero estamos en un momento histórico donde ser demócrata te convierte casi en un bolchevique. Ma stiamo in un momento in cui essere democratico ti trasforma quasi in un bolscevico. Las reclamaciones socialdemócratas clásicas hoy son radicalmente revolucionarias en Europa. Le richieste socialdemocratiche in Europa attualmente sono effettivamente rivoluzionarie. Que la banca, las eléctricas, el agua sean servicios públicos, hoy es revolucionario. Que l'energia elettrica, l'acqua siano servizi pubblici. Hoy son revolucionarios y lo que hace falta es unas políticas públicas que garanticen esa posibilidad. Quello che manca però è una politica pubblica che garantisca queste possibilità. Mi avvio verso la conclusione con le ultime... Lasciamo spazio al dibattito. Sì, yeah. Le ultime due domande, una o due. Metà di due, dai. La prima, nella letteratura politologica si è sempre letto, diciamo, il progetto politico legato al modello organizzativo. Ieri io e Juan Carlos abbiamo fatto visita ad Assisi e fino all'ingresso della porta della Basilica Superiore discutavamo sul modello organizzativo, quale fosse per un progetto politico alternativo un modello organizzativo diverso. E allora la mia domanda è se secondo te Podemos può continuare a perseguire i progetti che tu hai così ben descritto con un modello organizzativo che gli viene da un'eredità tale per cui Podemos quasi nasce come un cartello elettorale, a 3 mesi dalle elezioni, ha un modello organizzativo piuttosto debole, liquido appunto, e che oggi il dibattito fondamentale a un anno dalle prossime elezioni, in Spagna non ci saranno elezioni per almeno un anno, il dibattito fondamentale è mettere mano al modello organizzativo, con il rischio, con il vantaggio di strutturare un movimento partito oggi molto leggero e con lo svantaggio di distanziarsi dal progetto iniziale che era quello di Podemos. Qual è la tua opinione al riguardo? No existe posibilidad de una política alternativa si no logramos
una organización política alternativa. Non esiste possibilità di una politica alternativa se non otteniamo un'organizzazione politica alternativa. Y para una organización política alternativa hay que hablar de inmediato con Francisco de Asisi. E per un'organizzazione politica alternativa bisogna parlare immediatamente con San Francesco d'Assisi. Fui a su tumba È stata alla sua tomba y le dije, dame respuestas, e gli ho mandato le risposte, pero no me dijo nada. ma non ha detto nulla. De manera que tenemos que encontrarla nosotros. Quindi dobbiamo trovarla noi. En serio, nosotros entendemos que necesitábamos un partido con dos direcciones. Abbiamo bisogno di un partito con due direzioni. Un partido electoral, Un partito elettorale, mediático, mediatico, jerárquico, gerarchico, para luchar contra las maquinarias de los partidos políticos tradicionales. per lottare contro le strutture dei partiti politici tradizionali. Pero sabemos que lo que consiguió politización fue el movimiento indignado. Ma sappiamo quello che è riuscito a politicizzare è stato il movimento dei Los Indignados. Yo estoy convencido de que la política en el siglo XXI va a ser como la luz, La politica del XXI secolo sarà come la luce. va a ser onda y partícula al tiempo, Sarà onda e particolare al tempo. al mismo tiempo. Os dejo una idea para que la penséis, Vi darà un'idea affinché possiate pensarci. que es lo último que he escrito. Che è l'ultima cosa che ha scritto, una delle ultime cose che ha scritto. Podría decir que está en el libro para que lo compren, pero mentiría. Potrebbe dire che l'ha inserito nel suo libro affinché voi lo possiate comprare, ma sarebbe una bugia. Es cuál es la diferencia entre Wikipedia y Twitter. Qual è la differenza tra Wikipedia e Twitter? Wikipedia es la enciclopedia más importante del mundo Wikipedia è l'enciclopedia più importante del mondo y Twitter es un vertedero, un basurero, e Twitter è una spazzatura donde los comentarios son a menudo el 90% de trolls. dove i commenti sono al 90% dei trolls, Trolls. simplemente. Trolls, Game of Thrones, se conocen. La diferencia está en que en Wikipedia hay un equipo de 2.000 personas In Wikipedia è un gruppo, una equipe di 20.000 persone y de 200 fuerte, e di 200 forti, que son los que controlan che sono quelli che controllano que Wikipedia no sea un vertedero, che Wikipedia non sia un basurero, un secchio di un sitio de immondizia. inmundicia. El Estado de Israel quiere colocar la voz Israel y poner ahí su planteamiento de su país. Lo Stato di Israele vuole inserire la voce Israele e mettere lì il piano del proprio paese. O una multinacional quiere decir que no hay cambio climático pese a que consumamos petróleo. O una multinazionale che vuole inserire il fatto che non c'è cambio climatico. Ese equipo es el que tiene que hacer dos cosas muy difíciles. Questo gruppo ristretto deve fare due cose molto difficili. Evitar que esas intervenciones rompan la objetividad de la enciclopedia Evitare che questi interventi ledano la oggettività di Wikipedia y al mismo tiempo no desactivar a los 23 millones de colaboradores voluntarios que hacen Wikipedia. e allo stesso modo non disattivare, non sminuire i 23.000 collaboratori che per l'appunto collaborano con Wikipedia. Cuando yo le pedí a mi padre que me enseñara a nadar, Quando io chiedevo a mio padre di insegnarmi a nuotare, me agarró por un brazo y por una pierna y me tiró. mi ha preso per un braccio e per un piede e mi ha lanciato. Muy hombre, muy de testosterona. Molto macio, molto di testosterone. En cambio, cuando mi madre me enseñó a montar en bicicleta, Quando invece mia madre mi ha insegnato ad andare in bicicletta, si yo iba solo me dejaba, se andavo da solo mi lasciava. pero si me iba a caer me agarraba. Se invece stavo per cadere mi prendeva. La política organizativa de las fuerzas de la emancipación, yo ya no sé lo que es de izquierdas. La politica organizzativa delle forze di emancipazione non so che cosa sia di sinistra. De izquierda es Felipe González, el Che Guevara, Di sinistra. Renzi, yo no entiendo nada. Di sinistra è Felipe González, Renzi, Che Yo, Guevara, no. lo stesso Monedero. Las fuerzas de emancipación tienen
que entender que el principio más importante que tenemos en Europa es el principio de subsidiariedad. La forza principale che bisogna tenere in considerazione è che il principio fondamentale che abbiamo in Europa è il principio di sussidiarietà. Lo que pueda hacer la parte inferior, que no lo haga la parte superior. Quello che può fare la parte inferiore non lo faccia la parte superiore. Pero la parte superior tiene que estar vigilante para que las cosas se hagan. Ma la parte superiore deve vigilare affinché le cose si realizzino. Dejadme contaros muy breve una cosa que para mí es de las principales enseñanzas de la ciencia política que tengo. Vuole raccontare uno degli aspetti principali della scienza politica. Hay zonas de España que la gente joven se está marchando. Hay molte zone di Spagna dove i giovani se ne stanno andando. Y la administración hizo unos cursos de asociacionismo E le amministrazioni hanno creato dei corsi di associazionismo para enseñar a la gente a hacer asociaciones y que tuvieran más razones para no irse. e che affinché l'amministrazione hanno creato questi corsi per appunto agglutinare queste persone ed evitare che se ne vadano. Una amiga me pidió que hiciera el proyecto, Una sua amica gli ha chiesto di fare il progetto, yo no quería, lui non voleva. y como la administración era de la derecha, hice un proyecto muy radical. E dal momento che l'amministrazione era di destra ha fatto un progetto molto radicale. Lo llamé de trotskismo rural, L'ha chiamato di troschismo rurale, contando con que no me lo iban a dar, no lo iban a aprobar, sapendo sicuramente che non glielo andavano a approvare, pero lo aprobaron. ma l'hanno approvato. Y estuve 3 meses yendo por los pueblos. E ha passato 3 mesi girando per i paesini. ¿Y sabéis qué descubrí allí? E sapete cosa ho scoperto? En todos los pueblos, en todos, In tutti i villaggi, tutti i paesi donde había tejido social, dove c'era tessuto sociale, es porque había habido un cura progresista. perché c'era stato un prete progressista. Un cura progresista que había organizado a la gente para cantar en la iglesia y tocar la guitarra. Un cura progressista che aveva unito le persone affinché cantassero in chiesa e suonassero la chitarra. Seguro que todos al final se casaron con la que tocaba la guitarra. Sicuramente tutti si sono sposati alla fine con quello che suonava la chitarra, con quella che suonava la chitarra. Organizó el grupo de teatro, Ha organizzato gruppo di teatro, excursiones. escursioni. Era un cura, como dice Boaventura de Sousa Santos, para mí el científico social más importante que hay ahora mismo. Boaventura de Sousa Santos dice que necesitamos gente de retaguardia, no gente de vanguardia. Necessitiamo gente di retroguardia, non di avanguardia. Ese cura, a los que iban solos, les dejaba. Questo prete a quelli che volevano andare li lasciava andare. En cambio, le dedicaba más tiempo a los que necesitaban más apoyo. Al contrario, dedicava più tempo a quelli che avevano bisogno di più appoggio. No vamos a poder reinventar la emancipación Non possiamo reinventare l'emancipazione si no reinventamos cómo nos organizamos. se non reinventiamo come organizzarci, la nostra organizzazione. Y yo estoy convencido de que no vamos a reinventar cómo nos organizamos E sono convinto che non possiamo reinventare la nostra organizzazione si no tenemos esos 200, 2000 sacerdotes generosos se non abbiamo questi 200, 2000 sacerdoti generosi que están entendiendo que vivimos en unos tiempos complicados, che capiscono che stiamo vivendo in tempi complicati que el modelo neoliberal tiene una utopía que es consumir e che il modello neoliberale ha un'utopia che è consumare y que nosotros todavía no hemos construido nuestra utopía. e che noi ancora non abbiamo costruito la nostra utopia. Yo no soy creyente. Lui non è credente. Cuando uno es creyente tiene la fortuna de que hace cosas y Dios te da las gracias. Quando uno è credente ha la fortuna di fare cose e pensare che Dio ti dà la grazia. Los que no somos creyentes tenemos que encontrar otra vez el sentido de nuestra vida. Chi non è credente deve trovare il senso della propria vita. Por favor, un ejemplo para que lo penséis. Un esempio per fare mente locale. En España, una parte del movimiento gay se ha hecho profundamente de derechas. Una parte del movimento Gay, homosexual. gay. Una parte del movimento gay si è diventato di destra. Uno podría pensar que un colectivo tan golpeado podría tener empatía hoy con otros colectivos golpeados. Si potrebbe pensare che un collettivo così colpito possa essere empatico con altri collettivi allo stesso modo colpiti. En España el 80% del movimiento es progresista, In Spagna l'80% del movimento è progressista, pero hay un 20% que vota al Partido Popular ma c'è un 20% che vota al Partito y que Popolare vota a Ciudadanos. e che vota Ciudadanos. Ellos tienen una utopía. Loro hanno un'utopia. Dicen, cualquier sueño que tengáis, cualquiera de vosotros, el sueño que tengáis, yo os lo garantizo, yo os lo convierto en un derecho.
loro dicono qualsiasi sogno, qualsiasi desiderio voi avete, io ve lo garantisco. Te lo convierto en un derecho, Lo faccio diventare un diritto, siempre y cuando lo mercantilices. sempre quando lo commercializzate. Una voglio pareja. commercializzare. Una pareja de gays quiere ser padre. Una coppia di gay vuole essere genitori. Es su sueño. È il loro sogno. Y el modelo neoliberal le dice, tienes derecho, E il modello liberale dice avete il diritto di essere genitori. cómprale un vientre de alquiler a una mujer pobre. Comprate un utero in affitto Una donna povera. a una donna povera. Nosotros tenemos dificultades para ese sueño consumista, convencer a la gente de que es más hermoso trabajar comunitariamente. Abbiamo un problema di far capire alla gente che bisogna lavorare insieme. No es sencillo. Non è semplice. Y por eso es muy importante que volvamos a recuperar la E conciencia. per questo è molto importante che riusciamo a recuperare la coscienza, la consapevolezza. Y por eso es tan importante esta reunión. E per questo è molto importante questa riunione. Y por esto es tan importante que volvamos a hacernos preguntas, a saber cómo queremos vivir. E per questo è importante che noi torniamo a farci delle domande, a capire come vogliamo vivere. Y que entendamos eso que dicen las mujeres mayores. E che capiamo quello che dicono le donne adulte, anziane. Que cuanto más das, más recibes. Che quanto più dai, più ricevi. L'ultima domanda a Juan Carlos. Quindi anche una risposta breve per Sí, muy breve, muy ya. La domanda Directamente, ya pasa la gente. Sì, Yo luego te sì, sì, contesto. sì. La domanda è telegrafica. Podemos, soprattutto dall'Italia, viene letta come un'esperienza politica fresca, nuova, originale. La domanda telegrafica è: qual è il futuro di Podemos? Sencilla y rápida. El 80% L'80% del voto de Podemos del voto di Podemos es gente menor de 40 años. è gente più piccola di 40 anni. El grueso de la gente joven de España vota Podemos. La maggior parte della gente giovane di Spagna vota Podemos. El primer voto Il primo de las voto- nuevas generaciones que hoy viven en España Il primo voto delle nuove generazioni che vivono ora in Spagna es a Podemos. va a Podemos. Y ese voto permanece. E questo voto rimane un segno, lascia un segno. Podemos va a gobernar España. Podemos governerà Spagna. Ya. Abbiamo previsto, prima ancora di aprire poi Alessandro. le domande, sì, un attimo, di toccare un argomento che è stato solo sfiorato.